Adesso mamma prepara il bagnetto. E che fai? Schizza mamma, sto lazzarone. Lo scicchino tra mamma soli, mamma bellin. Uè, e che sta facendo pipì? Vieni qua, vieni qua, stai d'accordo. Non nasci in età, immagina. Vedi l'uccellino, cipi cipi. E me non ha già riuscito niente, ma è fino a quando tenevo 17 anni, sì. E sapete che li fasci, i bassi, a San Giovannielli, Virgine, a Furcelli, Tribunale, a Lunette, Mire, a Fumogato. A due stagioni non si respira poco calore perché la gente è assai, e ovvero lo freddo fa sbattere i rienti. Addo non c'è sta luce nemmeno a mezzogiorno, chi ne è gente? Addo è meglio freddo con calore. Intanto va a scegliere. O vi che San Libori c'è ste vica, famiglia mia. Quando eravamo? Una folla. Io famiglia mia non sa che fine ha fatto, non lo voglio sapere, non mi ricordo. Sempre che faccia lutata, sempre in urto l'uno con l'altro. Ci curavamo senza ci dicere buonanotte, ci scettavamo senza di buongiorno. Una parola buona, mi ricordo, mi ha ricetto padre, e quando mi ricordo tremmo un po' puttana. Teneva 13 anni. Mi ricetto, tu stai facendo grosso, e qua non ci sta che mangia ossa. E ho calore, e ho calore. A notte, quando si chiudeva la porta, non si poteva respirare. La sera ci mettevamo attorno a tavola, uno piatto rosso e non saccio quanta forchetta. Forse non ero vero, ma ogni volta che mettevo la forchetta in un piatto mi sentivo guardare, pareva come se mi avesse rubato che lo mangiavo. Tenevo 17 anni, passavano i signori vestiti bene, quei belli scarpe, io guardavo, passavano sotto braccio dei fidanzati. Una sera incontrai una compagna mia che manca conoscette talmente che stavamo studiando a buono, forse allora mi pareva bella tutta cosa. Una ricetta così, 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 non dormette tutta notte, e ho calore, ho calore, e conoscette a te. Eri morto, là, che la casa mi pareva una reggia. Tornai una sera qui con San Libori, io ancora mi sbatteva. Pensavo, forse mi guarderanno in faccia, ma mi terranno fuori la porta. Nessuno mi disse niente. Chi mi aveva la seggia, chi mi accarezzava. E mi guardavano come una superiore a loro, che dà soggezione. Solo mamma, quando io ti ho salutato in quell'occhio, chi ne lacrima. A casa mia non ci tornai più. Non l'ha già uccisa, e figlio! Erano i tre, proprio mezzanotte, per strada camminavi sola, la casa mia me ne rinca a sei mesi. Era la prima volta, e che faccia che io dico, se devo andare a me, a voce dei compagni miei, a che aspetti, ti toglie il pensiero. Io conosco uno molto bravo, senza voler. Camminando, camminando, mi trovai in dovica mia, innanzi all'altarina era marrone e rosa. Tu sai tutto, sai pure perché mi trovi in tuo peccato, che già fa. Ma essa, zitta, non rispondeva.
Era così faia, io vengo. Chi non parla e chi ha gente da crescere. Sto parlando con te. Rispondi. I figli sono figli. Ma ce l'hai. Romanetta così, ferma. È stata essa che me l'ha ritta. Poi mi metterà alla prova. E non saggio se fu io o la Maronna del Rosa che facette cagava così. I figli sono figli. E giuraia.